come si è venuta a la mia c'è il mio stampo questo è il mio stampo e' una città l'impianto si è venuta a fare una città e' una città e' un'altra e' un'altra e' un'altra e' una città Adesso lo fai frontale come se stai facendo uno contro uno, come se avanzi, sempre a passettini. Adesso lo fai in arretramento, sempre come se stessi facendo uno contro uno. Passettini, proprio corti. Bravo, ok, bravo, si, ok, bravo, ok, bravo, si, bravo, si, bravo. Ancora in avanzamento, si, bravo, si, bravo, ok. Ok, si, bravo, si, bravo, ok. Prendi all'indietro, sempre lungo, eh. Si, bravo, si, bravo, si, bravo. Si, bravo, si, bravo. Si, bravo. Si, bravo. Ti fermi, ti faccio andare direttamente sul lato, ok? Si, bravo. Ti sei, vai. Si, bravo. Ok, e cambio. Bravissimo. Ti sei. Si. Si. Ok. Ma donna Cristo. Si. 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 Bravo, apri. Bravissimo. ok. Si. Si. Ok. Si. Ok, puoi. Ok. Si. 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 Ok. Si. Ok. Un su. Sì